Aspetta, adesso è il momento che uno picchia, non si fa male. Mauro! No, mamma, devi provarla, amo! Vai giù! Fallo te! No, non fallo! No, non fallo! Sì, ci sono! Mi riesci a stare in equilibrio? No! Rimani su te! Ci sono delle formiche giganti qua! No, Mauro! Prendi la scuola! Ma sei cievo, dove mi vai fare? E non che va! No, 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 no! Sì ci sono Vedi se stai in equilibrio? No Rimani su Ci sono due per me che ci canti qua No Mauro Ma sei scemo come mi vai fare Che era anche basso Guarda che se ti ho messo qua Vieni Anna Io non la faccio più sta qua Vieni qua Alza sotto È una figata Stupido Ma è che ho paura A fare il giro Vieni bene con le mani No ho paura di piccare il giro a capa Salta su salta su Salta su Salta su Leli è ci sei? Sì soprattutto rilassato Non per niente Ma non devi fare il giro Adesso sta su Adesso viene giusto il poso Vieni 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 Va come Vieni Va come Vieni Va come Balla Va Va Basta Che abbiamo finito L'asilo Infantile Mariuccio La natura si Sì La voglio fare Gli ho però paura Andiamo a farlo sui giochi Che ti faccio vedere Sulla fallo nella parte bassa Dove la fallo Ma no Ma è facile Basta che vai col peso E ti giri dal sole Se vengono le fiacche sulle mani Mauro Arriva un momento che uno dice basta Puoi farlo indietro? Poi dimmi che hai mal di schiena Dimmi che hai mal di schiena Bisogna una pagazione di gana Guardalo con la testa attaccata al pavimento Ma basta